no, non serve non serve non serve ma non serve ma non serve ma non serve e si è a mezzo da comando e tu sei dicendo è questo che è schifo e qui via l'ora di ora mi viene in guarda Non mi metti il silenzio? Ma come vieni? Vetti il ragazzo. Come vieni? C'è il vino? Non mi dispiare a comprare, no? Vabbè, ora potresti... Se ci si chiara... E' un tririsparzo. Amore, di onde? Che c'è? Che hai fatto la cacchina? Cacchina? Chiamala cacchino! Eh... Si è attuaggiamo ancora qua. Aspettiamo si si apre. Ma che ora? E' fatti... Un trarroio, ma... Ah, poi c'è una carta, scusa. La carta... La carta... I porti sono cadenti. No, mi dà una cosa! E quanti voti ce l'ha dato? E ma che è importante? Eh, non c'è nulla. Sì, non c'è, non c'è. Oggetto che si sono dimora così. È un litro? Eh. Ah, ecco se c'è un litro. Mi facciamo un po' però. Eh, proprio. Sì, il 27 c'è un lunedì c'è un lunedì, c'è un litro il Tribunale nel 3. Allora, oggi, là, oggi. 2. A che pia ne? A due anni di tempo. X, sta volendo, che pia ne? C'è vicino là. E chi sa che? Non dov'è? Nooo. E poi faccio te se lo sapessi. Non lo sa che. tutto l'ultimo staglio che significa che 100% meno uno? chi sei 100%? non c'è 1001 meno uno che significa? che significa? non c'è un po' che significa? non c'è un po' è un po' se io non c'è un po' questo è il po' il mio chico è un po' che significa? non c'è un po' Tu vieni iniziano al cannaval No, se funzionare Non sarà, se si rivolge Al 16esimo piano mi faccio tre sedici aperti Tu giuro, mi faccio tre sedici aperti E dai, che anni un po' ci lasciamo non giù a te Bazzarassi E poi mi faccio aperti Ma devi fare uno compagno Bazzarassi E anche se tu ne hai compagno Vabbè, stanno con te l'ascensore Stanno con te l'ascensore Stanno con te l'ascensore Inспorche Quanto più ci vieni Faccio un canale E' la mia stagione Non riuscì E' la mia stagione Non riuscì Vieni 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 I guarda che bello come se si è un angolino? ufff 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 come se si è un angolino? ufff ufff